Adesso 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 Maise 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 Qui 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 Può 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 Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Vincere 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 Collina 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 Ragazza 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 Palla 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 Telecamera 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 Adesso Adesso Mese Mese Qui Qui Può Può Collina Ragazza Ragazza Palla Palla Telecamera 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 Calzino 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 Posta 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 Sopra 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 Affamato Affamato Pantaloni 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 Inchiostro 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 Centro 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 grazie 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 uomo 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 ricorda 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 calzino calzino posta posta sopra sopra affamato pantaloni pantaloni inchiostro inchiostro centro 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 grazie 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 uomo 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 ricorda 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 mai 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 sicuro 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 sud sud bisogno incontro i i i i i i i Bisogno Poco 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 Capitano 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 Pecora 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 Ridere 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 Pilota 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 Fretta Fretta Mai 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 Sicuro Sicuro Sud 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 Bisogno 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 Poco Poco Capitano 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 gesso frutta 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 insieme insieme aderire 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 gomma per cancellare gomma per cancellare gomma per cancellare studia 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 filma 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 giovane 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 pastello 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 burro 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 frutta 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 aderire aderire gomma per cancellare gomma per cancellare studia studia film film giovane giovane pastello pastello burro burro uso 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 stupido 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 o diario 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 aereo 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 pesce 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 cucinare ogni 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 uso stupido stupido o o diario diario fa fa aereo pesce pesce animale animale cucinare cucinare ogni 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 sapone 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 odiare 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 penna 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 sinistra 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 Nel. Pronto. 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 Importa. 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 Donna. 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 donna cucchiaio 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 sapone sapone odiare odiare cervo cervo penna penna sinistra sinistra nel nel pronto pronto importa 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 donna donna cucchiaio cucchiaio parola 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 su finire finire palloncino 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 pianoforte pianoforte chiuso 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 fatto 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 pagare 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 sera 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 negozio negozio triste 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 parola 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 finire finire palloncino palloncino pianoforte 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 chiuso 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 fatto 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 pagare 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 sera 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 negozio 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 triste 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 modo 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 piazza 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 aiuto aiuto cappotto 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 viaggio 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 odore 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 baio fare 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 scorso scorso cibo cibo modo piazza aiuto aiuto cappotto cappotto viaggio viaggio odore odore paio paio fare fare scorso scorso cibo pure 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 nastro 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 notare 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 condurre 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 olio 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 ciotola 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 vapore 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 arrabbiato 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 scemo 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 alcuni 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 pure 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 nastro nastro notare notare condurre condurre olio olio ciotola ciotola scemo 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 alcuni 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 morto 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 mortano montagna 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 assetato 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 in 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 indietro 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 pulsante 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 speranza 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 gatto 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 fiore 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 marrone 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 morto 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 montagna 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 assetato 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 in in indietro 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 pulsante palmith musico infatti pulsante Fiore. Marrone. Marrone. Inviare. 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 Francobollo. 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 Lato. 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 Forma. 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 Indirizzo. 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 Lento. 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 Quando. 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 Scatola. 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 Aspettare. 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 Cane. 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 Inviare. Inviare. francobollo francobollo lato lato forma forma indirizzo lento lento quando quando scatola scatola aspettare aspettare cane cane insalata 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 dire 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 signora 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 lieto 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 stanco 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 danza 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 fra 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 spazio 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 panchina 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 nota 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 insalata insalata dire dire signora signora lieto lieto stanco stanco danza danza fra fra spazio spazio panchina panchina nota nota tenere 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 rosso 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 braccio imparare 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 ower panchina il entirely mosso l'anno pulando la pulando A A A A Cittadina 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 Uovo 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 Tenere Tenere Rosso Rosso Braccio Braccio Imparare Imparare Metro Metro Trascorrere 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 Mangiare Mangiare A A A A Cittadina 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 Uovo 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 Melone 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 Locale Costruire Costruire Infatti Confetti Fortunato Lo fortunato perdono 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 facile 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 piada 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 piede pianta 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 guidare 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 orso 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 io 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 melone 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 costruire costruire fortunato fortunato perdono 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 facile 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 piede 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 pianta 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 piraria oroso orso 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 io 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 tirare tirare incontrare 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 le scale le scale le scale le scale le scale giardino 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 Ora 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 Presente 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 Disegnare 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 Taglio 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 Cena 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 Tirare Tirare Incontrare Incontrare Le scale Le scale Giardino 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 Ora Ora Presente Presente Disegnare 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 Taglio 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 Cena Cena Bruciare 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 Taglia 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 Guarda. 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 Infermiera. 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 Tempesta. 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 Stella. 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 Pace. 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 Appartamento. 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 Vestito. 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 Mocca. Mocca. Bocca. Bocca. Maiale. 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 Taglia. Taglia. Guarda. Guarda. Infermiera. Infermiera. Tempesta. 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 Stella. Stella. Pace. Pace. Appartamento. Appartamento. Vestito. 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 Bocca. Bocca. Maiale. Maiale. Sorpresa. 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 So. So. Signore. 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 Dopo. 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 Soffitto. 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 Ponte. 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 Notizia. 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 Ragazzo. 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 Corto. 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 Fino a. Fino a. Fino a. Fino a. Sorpresa. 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 So. So. Signore. Signore. Dopo. Dopo. Soffitto. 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 Ponte. Ponte. Notizia. Notizia. Ragazzo. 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 Corto. Corto. Fino a. Fino a. Caldo. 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 Stufa. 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 Violino. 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 Guanto. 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 Escursioni a piedi. Escursioni a piedi. Escursioni a piedi. Escursioni a piedi. Ascolta. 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 Bella. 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 Città. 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 Giunghila. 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 Correre. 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 Caldo. Caldo. Stufa. Stufa. Violino. Violino. Guanto. Guanto. Escursioni a piedi. Escursioni a piedi. Ascolta. Ascolta. Bella. Bella. Città. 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 Giunghila. Giunghila. Correre. Correre. Ciao. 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 Tazza. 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 Tavola. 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 Metà. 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 Di spessore. Di spessore. Di spessore. Di spessore. Mezzo. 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 Figlia. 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 Comporre. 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 Motore. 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 Cielo. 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 Ciao. Tazza. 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 Tavola. Tavola. Metà. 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 Di spessore. Di spessore. Mezzo. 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 Figlia. Figlia. Comporre. Comporre. Motore. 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 Cielo. Cielo. Tubo. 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 Aria. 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 Mucca. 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 Diventare. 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 Capire. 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 Argento. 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 Bagnato. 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 Dritto. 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 Pera. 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 Tubo Aria Aria Mucca Mucca Diventare Diventare Capire Capire Argento Argento Bagnato Bagnato Dritto Dritto Povero Povero Esempio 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 Stampare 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 Cuore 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 Giù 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 Dizionario Soffio Soffio Cancello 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 Copertina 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 Esempio Esempio Stampare Stampare Cuore Cuore Est Est Giù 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 Soffio Soffio Cancello Cancello Copertina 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 Lettera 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 Grido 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 Uccello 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 Carne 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 Padre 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 Due Due Volte Due Volte Due due volte conoscere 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 detto detto tetto tetto buio buio lettera lettera grido uccello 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 carne carne padre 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 bene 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 due volte due volte due volte uccello tasca barca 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 delfino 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 godere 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 mela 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 ancora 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 marzo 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 sentire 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 accadere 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 compleanno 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 tasca tasca Barca Barca Delfino Delfino Godere Godere Mela Mela Ancora Ancora Marzo Marzo Sentire Sentire Accadere Accadere Compleanno Compleanno Tutti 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 Cavallo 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 Car passo A Buon Mercato A Buon Mercato A Buon Mercato Cravatta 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 Treno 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 presto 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 pazzo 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 parete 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 bianca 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 servizio servizio tutti tutti cavallo cavallo a buon mercato a buon mercato a buon mercato cravatta cravatta bianca treno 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 presto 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 pazzo pazzo pericolo parico parico apparete parete parico parico parenca parico enzate pericolo direttamente desiderate blocate servizio servizio pericolo Giro, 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 vivere, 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 vivere. Carta, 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 Calendario, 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 Calendario. Calendario, Ala, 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 Ala. Poi, Poi, Poi. Poi, Camicia. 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 Gallina. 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 Pagina. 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 Meravigliarsi. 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 Giro. Giro. Vivere. Vivere. Carta. Carta. Calendario. Calendario. Ala. Ala. Poi. Poi. Camicia. Camicia. Gallina. Gallina. Pagina. Pagina. Meravigliarsi. Meravigliarsi. Cappello. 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 Esercizio. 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 Vuoto. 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 Orecchio. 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 Destra. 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 Radio. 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 Mondo. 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 mondo cantare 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 mercato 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 biblioteca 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 cappello cappello esercizio esercizio vuoto vuoto orecchio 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 Cantare Mercato Biblioteca Come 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 Viso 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 Passo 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 Spingere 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 Rompere Stretto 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 Rotolo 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 Mare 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 Oro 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 Come Come Viso Passo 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 Rompere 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 Stretto Stretto Rotolo Rotolo Oro Mare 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 Oro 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 Mettere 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 Cura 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 Perchè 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 Peccolo Ko St χ Stazione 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 Autobus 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 Fresco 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 Forchetta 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 Venire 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 Mettere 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 Cura Cura Abbastanza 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 Stazione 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 exit autobus fresco forchetta venire venire stagione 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 la minestra la minestra la minestra la minestra memorizzare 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 squillare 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 lampada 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 volare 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 toccare magro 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 pomeriggio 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 e e e e e stagione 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 lampada volare toccare magro pomeriggio e e come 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 cosa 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 prima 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 potrebbe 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 arrivo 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 presto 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 superiore superiore arrivo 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 sala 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 perre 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 come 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 cosa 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 prima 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 potrebbe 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 Superiore. Superiore. Riso. Riso. Sala. Sala. Per. Per. Estate. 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 Piangere. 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 Aperto. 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 Erba. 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 Mossa. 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 Scarba. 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 Festa. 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 Gruppo. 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 AVERE ESTATE ESTATE PIANGERE APERTO ERBA ERBA MOSSA MOSSA SCARBA SCARBA FESTA FESTA GRUPPO GRUPPO PIANO PIANO AVERE AVERE DIVERTIMENTO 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 malato biglietto male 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 passaggio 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 scimmia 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 dimenticare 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 interruttore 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 Lezione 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 Deve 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 Divertimento Divertimento Malato Malato Biglietto Biglietto Male Male Passaggio Passaggio Scimmia Scimmia Dimenticare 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 Interruttore Interruttore Lezione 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 Deve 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 Re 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 Trasportare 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 casa piatto pollo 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 nube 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 lui lui risposta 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 vedere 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 eccellente eccellente r r r trasportare trasportare r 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 ospedale ospedale corso corso contare contare gonna gonna spazzola spazzola finestra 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 linea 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 sposare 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 televisione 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 Scalata Coltello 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 Terra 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 Scrivi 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 Età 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 Torta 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 Finestra Finestra Linea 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 Sposare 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 Scolazione Scolazione Sposare Fosc Diamond Scolazione Di Terra Scrivi Età Torta Si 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 Cassetta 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 Una volta Una volta Una volta Una volta Seguire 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 Tempo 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 Dente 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 Oggi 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 Sognare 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 domani domani sì sì cassetta cassetta una volta una volta seguire seguire tempo tempo dente dente oggi oggi sognare sognare pomodoro pomodoro domani domani caffè caffè punto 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 verdura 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 sorella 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 uva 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 interno spesso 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 Inizio. Volere. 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 Arancia. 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 La. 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 Caffè. Caffè. Punto. Punto. Verdura. Verdura. Sorella. Sorella. Uva. Uva. Spesso. Spesso. Inizio. Inizio. Volere. Volere. Arancia. Arancia. La. La. Simpatico. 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 Famiglia. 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 Con. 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 Milione. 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 Fermare. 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 Ritorno. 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 Astuccio. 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 Portare. Catturare. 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 Catturare Piacere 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 Simpatico Simpatico Famiglia Famiglia Con Con Milione Milione Fermare Fermare Ritorno Ritorno Astuccio Astuccio Portare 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 Catturare Catturare Piacere Piacere Luminosa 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 Quale? Maniglia. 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 Cartello. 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 Lei. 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 Minuto. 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 Pasto. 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 Eccitare. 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 Angolo. Angolo. Pane. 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 Luminosa. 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 Quale. Quale. Maniglia. Maniglia. Cartello. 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 Lei. Lei. 6. Minuto. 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 Pasto. Pasto. Eccitare. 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 Angolo. Angolo. Pane. Pane. Pranzo. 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 Medico. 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 medico al di sopra di provare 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 fine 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 appena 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 key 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 crema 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 zio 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 medico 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 al di sopra di al di sopra di use u Chi? Crema. Crema. Zio. Zio. Giallo. Giallo. Azienda agricola. Azienda agricola. Azienda agricola. Azienda agricola. Notte. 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 notte parco parco pratica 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 stasera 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 berretto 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 giorno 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 guerra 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 bagno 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 camion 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 azienda agricola azienda agricola azienda agricola notte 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 parco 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 pratica pratica stasera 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 berretto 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 stasera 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 nuova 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 Lungo Squadra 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 Vento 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 Atto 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 Genere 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 Crescere Crescere Partire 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 Sabbia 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 Ristorante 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 nuovo nuovo lungo lungo squadra squadra vento vento atto atto genere genere crescere crescere partire partire sabbia sabbia ristorante ristorante sporco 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 settimana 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 visita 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 punto punto suono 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 candela candela ripetere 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 blu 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 gamba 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 ghiaccio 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 visita punto suono candela candela ripetere ripetere blu blu gamba gamba ghiaccio ghiaccio di port api short api Grazie a tutti.